venesti adesso ancora andremo a vedere la scala di Do maggiore, suonare in prima posizione, perché se poi anche a suonare da altre bande, le altre posizioni del manico. Dunque suoneremo Do col terzo tasto sulla quinta corda, Re suonare Rodo sulla quarta corda, Mi secondo tasto quarta corda, Fa terzo tasto quarta corda, Sol suonare Rodo sulla terza corda, La secondo tasto terza corda, Si suonare Rodo sulla seconda corda, Do primo tasto seconda corda. Adesso arrivai a Do, dovessimo tornare in Rio facendo da nuovo tutte le stesse note in sequenza, tornando in Rio. Quindi vi faccio vedere un po' come. Finimo magari con un accordo dedicato alla nota che si vuole fare, quindi al Do, e andremo a fare l'accordo di Do maggiore. Andiamo a ciappare il Do sempre sulla terzo tasto, il Mi sulla quarta corda secondo tasto e il Do sul primo tasto della seconda corda, ricordandosi però di non stare a smettere anche il Sol, che sia la nota a suonare a vodo sulla terza corda, perché ha la caratteristica dell'accordo di Do maggiore. Dunque suoneremo così. Se proveremo potremo anche aggiuntare la quinta, dunque suoneremo. Se vi piace mettete like e iscrivetevi se volete. Alla prossima!